Amici di Directa Sport, buon pomeriggio. Le immagini vi arrivano dallo stadio comunale Pincelli di Budoni, dove per la 22esima e terza giornata di ritorno del campionato di eccellenza regionale si affrontano Budoni e Lipunti. Da Caparros quindi la macchia mette in movimento Santoro, va via Santoro, Aruiu, il pallone filtrante per Meloni, la posizione regolare, Meloni va via, Secchi, Meloni e il Budoni passa in vantaggio. All'8° minuto il sigillo di Giuseppe Meloni, ben pescato da Santoro. A tu per tu con Secchi, che nel suo impegno al Chichito Chessa di Bonorve, ancora sullo 0-0 contro il Bosa. Attenzione a quest'altra buona ripartenza del Budoni con Spano che pesca Santoro. Santoro ancora al centro per Meloni. Qui è provvidenziale la chiusura di Serna. Assumani. Lancio lungo dalle parti di Ruiu che prova ad alimentare l'azione di testa, e qui c'è Alvarez che aveva un'ottima occasione per battere a rete e mette il pallone alto. Di Santoro mette fuori Koulibaly, quindi Greco prova ad alimentare l'azione dalle parti di Santoro che riesce a tenere il pallone in campo, lo mette al centro, qui la sponda per Meloni che colpisce male, grande occasione per il Budoni. Riparte la squadra di casa con Assumani, pallone per Meloni che lascia scorrere per Spano, da Spano l'inserimento di Raimo, il suo tiro, la respinta di piede di Secchi, Raimo perfeziona il disimpegno, attenzione perché può ripartire il Budoni con Santoro, 2 contro 1, Santoro non vede Lancioni, Santoro si mette in proprio, serve adesso Lancioni, Lancioni con sinistro, palla alta sopra la traversa e qui l'occasione è colossale. Da questi a Santoro, 3 contro 3, Santoro vince il duello, mette il pallone al centro, qui ci arriva Serna ma c'è la conclusione e il gol di Greco, di controbalzo il numero 8, sorprende Secchi e il Budoni raddoppia al 36° minuto. Battuta al centro di Greco, arriva Koulibaly, il suo colpo di testa è centrale, non impensierisce Secchi, gioca all'indietro su Secchi, il rinvio del portiere del Budoni, quindi su questo possesso palla di Castigliego finisce la partita con la vittoria del Budoni per 2-0. Meloni e Greco firmano il successo della squadra di Cerbone.